Torralba, Nuraghe e Santo Antine, siamo in compagnia della presidentessa della cooperativa che lo gestisce. Perché in tanti, soprattutto tra i giovani, si hanno ancora dubbi su che cosa fossero, a cosa servissero i nuraghi e sull'importanza e l'unicità che assume questo nuraghe in particolare. E allora oggi proviamo con Maria Grazia a spiegarlo in modo molto semplice. Quindi partiamo da che cos'era e cosa serviva il nuraghe Santo Antine. Allora, certezze ne abbiamo naturalmente poche, però gli ultimi scavi, gli ultimi studi sicuramente hanno fatto un po' più luce. Diciamo che Santo Antine per la comunità che lo abitava era sicuramente una struttura molto importante. Innanzitutto un edificio funzionale al controllo delle risorse di questo territorio sicuramente molto ricco, e naturalmente il Santo Antine rappresentava proprio il centro del potere, un potere politico, amministrativo, forse militare e probabilmente anche in un secondo tempo religioso. Cioè quasi un piccolo Parlamento odierno. Sì, diciamo proprio di sì. E allora adesso entriamo proprio nei dettagli, andiamo a spasso nel tempo, entreremo con Maria Grazia proprio nella storia andando a spiegare proprio le caratteristiche che rendono questo nuraghe così unico. E allora Maria Grazia, entriamo quindi nella storia e proviamo a contestualizzare per capire meglio. Questo quindi era un villaggio occupato dai sardi, i veri sardi, i nuragici, oltre 1500 anni fa, XVI secolo a.C. Qui c'era un villaggio fatto di tante capanne con al centro questa struttura. Questo era il contesto. Esatto, diciamo che purtroppo ancora il villaggio è interrato, per cui qua vediamo solo alcune delle basi delle capanne nuragiche e naturalmente, come dicevi bene tu, la magnificenza del Santo Antine, che ha appunto delle caratteristiche uniche nel suo genere che non ritroviamo in altri nuraghi indagati fino ad ora. Allora, adesso andiamo alla scoperta di queste caratteristiche. Non parleremo in generale, come in altri video che avete già fatto, del nuraghe. Siamo all'interno del percorso, una cosa che non si può fare assolutamente. Esatto. Lo facciamo oggi con lei, proprio per farvi vedere nel dettaglio. Quindi, dicevamo, prima caratteristica, questo villaggio emerso. Ma piano piano camminando siamo arrivati a un secondo villaggio, chiamiamolo così. Sì. Che è stato fatto in epoca successiva, niente c'entra con i nuragici. Assolutamente, infatti qua ritroviamo proprio degli ambienti che facevano parte di una villa rustica romana e quindi utilizzando i massi che facevano parte della costruzione del Santo Antine. Ve la stiamo facendo vedere perché? Perché da questa villa romana, fatta con le stesse pietre del nuraghe che loro hanno trovato qua, si vede proprio la diversità di costruzione. Cioè i nuragici avevano una tecnica tutta loro, completamente diversa. Assolutamente, vedete le pietre disposte in filari. E proprio la caratteristica della costruzione dei nuraghi è proprio la disposizione delle pietre in modo aggettante rispetto al filare sottostante. Cioè, vedete, in epoca romana costruivano così, facevano le pietre più piccole e le mettevano così, diciamo, più confuse. I nuragici invece avevano questa caratteristica perfetta, lineare. Lineare, perfetta, appunto. Che si chiama aggettata. Aggettante, una tecnica aggettante rispetto ai filari sottostanti. Ma soprattutto quello che possiamo notare è la diversità di grandezza dei massi. Nonostante siamo tanti secoli prima dei Romani, loro riuscivano a costruire usando queste pietre così grandi che ricavavano dalla cava che è proprio qua dietro. Esatto, 200 metri circa da qui.
quindi cavavano questi grossi massi e appunto li posizionavano. E allora, descritta questa prima caratteristica, io direi di entrare per parlarvi proprio delle unicità di questo nuraghe. Oh, e qui stiamo entrando finalmente nella struttura per scoprire un'altra caratteristica di questo nuraghe, ovvero questo immenso cortile, unico. Unico, esatto. Infatti la sua superficie è quasi di 100 metri quadri e naturalmente non troverete un altro cortile così ampio negli altri nuraghi. Ma adesso, mentre ci dirigiamo e così riuscite a vedere la totalità del cortile, io volevo arrivare alla struttura, perché qui l'avete ricostruita e raffigurata e questa mi ha stupito molto, perché io, guardando tutti i nuraghi dell'isola, pensavo che chiudessero, cioè che mancasse il tetto ma la forma fosse quella, invece no. Cioè, i nuraghi avevano questa passerella, questo compreso, che serviva per l'osservazione. Per il controllo sicuramente, esatto. Qui infatti vediamo proprio le parti finali delle torri e hanno proprio questa balaustra che reggevano questi mensoloni in pietra. Purtroppo non ne ritroviamo neanche uno conservato come questo. Però qua riusciamo a notare un'altra caratteristica unica di questo nuraghe, che sono queste ulteriori passerelle che collegavano le torri. Esatto, sono gli ultimi camminamenti che poi noi, se vogliamo, possiamo vedere quello che rimane qui nelle parti alte, dove appunto c'è la trasennatura in ferro. Bene, adesso andiamo a scoprire un'altra caratteristica solo e soltanto di questo nuraghe. Ci dirigiamo verso la prima torre, che seppur bella in questo momento a noi non interessa descrivere, a me interessa invece entrare qua, perché questa è un'altra caratteristica, ovvero questa lunga passerella, questo lungo corridoio che collega le torri. Esatto, sono 42 esattamente metri di corridoio che appunto collegano le torri laterali. La caratteristica però è anche questa forma a cuneo. Un'ogiva, guardate la perfezione infatti di questi corridoi. Unici, non li ritroviamo in altri nuraghi indagati fino ad ora. Ma è incredibile vederli esistenti e stabili da secoli, avevano una tecnica di costruzione incredibile. Assolutamente, e dico di più, sopra questa ogiva ci sono altri corridoi, naturalmente mancano della copertura, però sono esattamente sopra questo corridoio. Oh, percorsi questi 42 metri arriviamo invece alla seconda torre, che è uguale all'altra, ma ci interessa per questa scoperta ulteriore, ovvero un pozzo sacro? Esatto, un pozzo che con un rituale, forse intorno al 1000 a.C., è stato sacralizzato. La cosa bella è che, come vedete, questo pozzo ha la sua entrata personale. Questo vuol dire che il santone, chiamiamolo così, poteva accedervi privatamente e questo dà un'importanza notevole a questo pozzo. Beh, certo, e quindi qua possiamo anche capire che probabilmente la sfera religiosa ha avuto molta importanza. Adesso facciamo un ulteriore passaggio alla scoperta di altre due caratteristiche peculiari e andiamo alla torre principale, quella più importante. Benissimo. Mentre raggiungiamo la torre centrale, Maria Grazia, io volevo farvi i complimenti per come tenete il nuraghe e come valorizzate, perché tutto questo ovviamente è opera vostra della cooperativa. La pulizia, sì, tutti i giorni. Le parti alte purtroppo non riusciamo a raggiungerle, però comunque tutti i giorni il nuraghe viene pulito dalla presenza e dagli escrementi degli uccelli. Allora, praticamente come vedete abbiamo fatto il giro della struttura per tornare al cortile, perché?
perché ora entriamo, come vedete, nella torre centrale, la più maestosa, la più importante, e qui a scoprire altre due caratteristiche di questo nuraghe. Oh, eccoci all'interno, ma prima di entrare io mi soffermerei un attimo qua, Maria Grazia, perché tu mi spiegavi che questa è una parte molto importante, perché? Allora, diciamo che per quanto riguarda la tecnica costruttiva si dice che il nuraghe è la macchina di se stessa, nel senso che qualsiasi rampa, in questo caso le scale, sono state proprio usate come rampa per portare su il materiale da costruzione. Cioè, perché vediamo questi massi circolari messi uno sopra l'altro? Perché sicuramente loro creavano una scala, poggiavano i massi per tutto il cerchio, altra scala, altri massi per tutta la circonferenza e così a crescere andando sempre più in alto, giusto? Questa era la tecnica? Sì. Sommariamente. Allora, entriamo perché qua c'è una sorpresa da farvi vedere. Meravigliosa per vari aspetti, innanzitutto perché è l'unica conservata chiusa, possiamo ancora vederla intatta. Assolutamente. Ma poi anche per un'altra caratteristica che mi dicevi. Esatto, infatti tutta la parete doveva essere dipinta di rosso. E infatti, come vedete, qua abbiamo delle tracce di colore rosso che è dell'ocra, non è altro che ocra. Queste pietre non sono rosse perché sono pietre rosse, questa è una colorazione aggiunta dopo, sicuramente una colla animale. Esatto. E ci fa capire l'importanza di questa stanza, perché notoriamente il rosso lo si dava per dare importanza a un edificio. Infatti, quindi immaginiamo tutta la camera dipinta di rosso, che importanza poteva avere. Una stanza dunque importantissima che ora vi portiamo a vedere dall'esterno. Perché? Perché qui scopriamo l'ultima caratteristica di questa torre e del nuraghe Santo Antine. Andiamo fin su. Marco, attento qua perché qua si scivola. Non vorrei che per far vedere il nuraghe Sant'Antine a tutti ci sfasciamo noi. Eccoci, siamo finalmente all'esterno della struttura. Ed eccoci, Maria Grazia, finalmente a descrivere questa parte che è la più importante, quantomeno la più imponente, la torre. La caratteristica di questa torre qual è? Allora, innanzitutto che probabilmente svettava dai 25 ai 27 metri di altezza. Cioè andava ben più in alto di così? Assolutamente sì. Manca tutta una terza camera e in più il ballatoio finale. Ricordati la foto che abbiamo visto nel cartellone. E poi un'altra caratteristica unica di questo nuraghe era il bicolore, che io non ho mai saputo. Esatto, probabilmente, come dice l'archeologo appunto che ha eseguito gli scavi e il restauro del Santo Antine, che ha trovato dei conci di calcare bianco, quindi probabilmente la torre aveva questa diversità di colore, quindi il basalto nero e la chioma bianca. La chioma bianca, quindi immaginate questa policromia di colore, quindi anche chi veniva e passava da queste parti che torre poteva vedere. Esatto, lo stavo per dire, perché questo voleva essere il messaggio lanciato da questa struttura, cioè l'importanza per tutti quelli che passavano e vivevano qua intorno di questa struttura. E l'importanza, come in tutti i monumenti, la si dimostrava con l'altezza e in questo caso con questa colorazione doppia. Allora, questo breve percorso che abbiamo fatto oggi era per spiegarvi in termini semplici non tutta la storia del nuraghe, ma solo le caratteristiche che rendono questo nuraghe unico. Perché? Perché probabilmente noi che lo vediamo tutti i giorni e ci siamo abituati, non ci rendiamo conto del valore che noi abbiamo su questo territorio. Assolutamente, hai perfettamente ragione. Siamo talmente abituati a vederlo che probabilmente non gli diamo invece l'importanza che dovrebbe avere.
Bene, Maria Grazia, ti ringrazio di averci fatto compagnia in questo breve viaggio nel tempo, sperando di avervi reso un servizio utile, cioè il ricordo di queste 5 caratteristiche che rendono così unico il nuraghe Santo Antine, ovvero il fatto che sia il nuraghe più ben conservato in assoluto, quest'altra caratteristica del cortile così ampio, oltre 100 metri quadri, questi corridoi bellissimi che si chiamano a ogiva, questa stanza regale colorata di porpora, di rosso, e poi questa enorme torre che svettava per 27 metri e che doveva essere presumibilmente bicolore. Da Toralba è tutto, al prossimo viaggio nel tempo.